Allora, una cosa, la questione abbiamo visto, analizzato da fare, l'aspetto sicurezza senza dubbio, tante cose, però l'aspetto fiscale è un'altra questione che grava tantissimo. Ne parlavo proprio anche l'altro giorno, venerdì, con Bitonci, è una tassazione pesante, ci Sì. sono tanti disoccupati, abbiamo percentuali spaventose e famiglie che vanno avanti con la pensione del nonno, della nonna, del genitore. E non giova, questo non giova. Poi purtroppo abbiamo anche le categorie commercianti che lanciano degli appelli importanti, chiusure su chiusure, quindi una città che rischia è un'involuzione, Un'evoluzione. quindi bisogna agire anche su questo aspetto. Sì, allora ci sono una serie di fattori, un mix di fattori che rientrano in questo campo. C'è sicuramente un aspetto, diciamo così, generale dovuto alla recessione economica, dove le famiglie hanno in generale in Italia, anche nel Veneto, giocato un ruolo determinante come cuscinetto, cioè hanno utilizzato i propri risparmi in questi anni per cercare di trattenere, comunque di non far precipitare una situazione economica molto grave con molti disoccupati e situazioni appunto molto pesanti. C'è allo stesso tempo una questione di cui stiamo parlando adesso, appunto della fiscalità locale, che è estremamente complessa. Allora qui bisogna fare un distinguo. La situazione, diciamo così, nazionale, normativa, che è veramente una situazione, oggi ne parleremo in ANCI Veneto, abbiamo una riunione per poi avere un incontro, fissare un incontro con il governo per parlarne, dove davvero si è già rischiato, ma si è in realtà già in un cortocircuito. Cioè abbiamo una continua, diciamo così, produzione di normative, di spostamenti, non ultimo appunto lo spostamento al 16 ottobre per il pagamento della prima rata Tasi, dove non è già stata fissata, e abbiamo il continuo aumentare, diciamo così, della tassazione locale. Questo perché avviene? Molto semplicemente. Purtroppo avviene perché i tagli dal centro, i tagli, diciamo così, dei trasferimenti sono stati molto pesanti, soprattutto negli ultimi 2 anni, dal dicembre 2011, diciamo così, e quindi automaticamente molti comuni che non hanno risorse proprie hanno dovuto azionare le leve dell'entrata. Alla fine un bilancio anche di un comune funziona appunto con entrate e spese come può essere quello di una gestione familiare. In questo senso purtroppo tanti comuni, e Padova in particolar modo, ha utilizzato la leva fiscale per aumentare appunto l'incasso. Abbiamo una delle l'IMU, uno dei Sì. valori più alti d'Italia, addizionale IRPEF molto elevata, anche questo. E questo incide negativamente su cosa? Su due fattori. Il primo, quello della famiglia, dove appunto abbiamo un maggiore esborso di gettito per l'imposta, e la seconda sulle imprese. L'IMU soprattutto Assolutamente. batte moltissimo sulle attività commerciali come appunto imposta sulle abitazioni diverse dall'abitazione principale, perché anche qui bisogna secondo me fare una precisazione, perché molte persone me lo chiedono, ci chiedono se l'IMU è scomparsa completamente oppure no. No, l'IMU è scomparsa solo sulla prima casa, ma l'IMU resta sulle seconde abitazioni, cioè tutto quello che non è prima Sì. casa. E su tutto quello che non è prima casa, oltre all'IMU si pagherà anche la famosa Tasi, che è un tributo che copre i servizi indivisibili dei comuni. Però è più alto in assoluto, complessivamente più Assolutamente sì, alto. ma non c'è alternativa. Infatti sono veramente stupito quando sento qualcuno che dice che comunque il gettito sarà il medesimo. No, impossibile. Ecco, però tutto questo non fa altro che ammazzare un'economia locale che per forza di cose, se stiamo parlando di comuni, deve muoversi sul consumo interno, perché gioco Questo, forza qualcosa bisogna questo fare. è correttissimo quello che dice lei, perché purtroppo crea... Allora, tutto nasce da un problema di fondo. Il governo centrale ha utilizzato i comuni e i territori locali come camera di compensazione per recuperare delle risorse, e quindi ha lasciato ai Quelli più comuni... bravi, tutti quelli virtuosi, perché quelli che invece hanno scavato il fondo se la sono anche Ma cavata, guardi, vabbè. allora su 8.100 comuni in Italia ci sono 8.100 realtà diverse, le regole sono le medesime, la gestione del bilancio è la medesima, poi ci sono realtà molto diverse. Le faccio un esempio che purtroppo incide negativamente sulla realtà del Veneto, che è questa. Secondo la legge statale, gli immobili classificati come categoria catastale D, il gettito di questi catastali D va tutto allo Stato. I catastali D sono i capannoni. Infatti alcuni li hanno scoperchiati, no? Allora è evidente ed è pacifico che quando c'è una gestione di questo tributo a livello erariale per lo Stato centrale, il gettito di capannoni D proviene principalmente da zone industrializzate come quelle del Veneto. Che cosa succede allora? Che tanti comuni che hanno una zona industriale molto estesa, molto grande, che potrebbero avere quel gettito di IMU
per le proprie casse e quindi non dover aumentare l'IMU sulle abitazioni, sui negozi, sui centri storici, sono destinati, sono costretti, diciamo così, a riversare su queste famiglie appunto l'aumento del tributo. Con Massimo Bitonci se ne parlava appunto nelle scorse settimane, adesso si vedrà appunto qual è la situazione del bilancio del Comune di Padova, vi sono diverse idee su questo piatto, su questo fronte, tra le quali appunto quelle di sgravare e andare incontro, diciamo, alle esigenze soprattutto delle fasce più, diciamo così, delicate e perché no anche valutare conformemente appunto con quella che è la sezione del bilancio, azioni per incentivare ad esempio l'imprenditoria giovanile, per sgravarla, perché come diceva appunto giustamente lei prima, è chiaro che se hai un IMU sui negozi molto elevata è un deterrente in più all'apertura di una nuova partita IVA, di una nuova attività, di una nuova libera professione. E questo in una città appunto che ha subito questa involuzione in questi anni diventa un deterrente ancora maggiore. Dovremo trovare quindi il giusto mix tra questi fattori, stante, ripeto e chiudo, la gravissima situazione della finanza locale a livello complessivo italiano. Infatti. Purtroppo anche gli ultimi provvedimenti, non ultimo il decreto legge così 80 euro, taglia ulteriori contributi, taglia ulteriori risorse per i comuni. E questi chiaramente, in molti casi, non in tutti, per raschiare il barile, appunto, poi rischiano anche di o diminuire i servizi ai cittadini o, ai noi, di aumentare le tasse sui cittadini. Ecco, spending review per il Comune di Padova, quindi un po' di dieta per quel che riguarda le collaborazioni, per quel che riguarda, perché poi abbiamo avuto sempre le classifiche dei dirigenti, ci sono tanti super dirigenti, insomma per un comune, non stiamo parlando di Milano, Torino o Roma, però insomma si prendono anche tanti soldi, in un momento di tirare la cinghia per tutti. Vanno riviste anche se è impossibile rivedere quelle posizioni. Le collaborazioni magari sì, e quello lo diceva anche Bitonci, no, che avrebbe rivisto, ma certe posizioni acquisite con i bonus produttività periodici, no, che arrivano ad alzare il massimale. Cioè Guardi, è un bilancio di circa 300 milioni di euro e su un bilancio così grande lo fa una famiglia con 1.000 euro al mese la spending review. In periodi di crisi lo può fare anche un comune. Io penso solo al 2013, quando bocciai come quartiere il bilancio di Padova, lo bocciai in primis per una cosa, c'erano tanti altri fattori, ma in primis per una cosa, perché in un periodo di crisi dove tutti fanno spendere, dove tutti tirano, io dico, un buco della cintura, il Comune di Padova prevedeva 10 milioni di euro di entrate in più rispetto all'anno precedente. Allora non è vero che non c'erano i soldi per fare le cose, è vero che si incassava sempre di più, ma se poi i servizi ai cittadini venivano diminuiti, mi chiedo dove andassero questi soldi, no? Dove venissero portati. Io avrei fatto una scelta di quel tipo, avrei detto non aumentiamo il bilancio di 10 milioni, ma lo lasciamo uguale l'anno precedente, magari abbassiamo l'IMU, abbassiamo l'addizionale locale. Poi ti accorgi che le voci di spesa, quello che diceva lei, allora vedi premi incredibili a dirigenti, consulenze a dirigenti, consulenze ad amici di amici, pensiamo solo all'ultima, a quella consulenza di 170.000 euro data a un commercialista che si chiama Giordano, arrestato per il caso Mose, e 170.000 euro per una consulenza di una fusione APS Bus con Bus Italia, fallita, no, perché non avevano nemmeno la maggioranza in consiglio, fallita, e una consulenza, il quale, io dico, commercialista era addirittura nominato da parte del Comune nei collegi sindacali delle aziende pubbliche. Allora, se questo è il modo di amministrare una città e di tirar fuori i soldi, capiamo che la situazione era solo per qualcuno, nel giro ristretto. Quei soldi devono essere tagliati, devono essere... ovviamente le consulenze devono essere ridotte al minimo proprio necessario. Ci sono 8 milioni di euro che vengono erogati a favore di associazionismo, che si dice tutto, si dice niente. Se gli diamo un contributo all'associazione dei donatori di sangue, a chi fa l'assistenza agli anziani, a chi fa l'assistenza ai disabili, a chi segue il territorio magari facendo vivere o facendo partecipazione per i bambini nelle scuole, ha un senso. Ma quando succede, come da me, che vennero a chiedermi un contributo, un'associazione per portare una scrittrice spagnola a Padova che parlava di sessualità e dirmi, guardi Presidente, noi abbiamo bisogno di questo contributo perché viene qui e presenta questo libro, e io gli risposi che forse era lei che doveva pagarci noi per fargli la pubblicità.
non io pagare lei perché venisse a vendere il suo libro. Ecco, tutte queste cose, dove io ho potuto farle nel piccolo in un quartiere, sono in grande nella macchina amministrativa. Cioè sono in grande in quel serbatoio che ad esempio sono le disponibilità dirette del sindaco. Cioè, lì bisogna agire sulla razionalizzazione. È un comune che ha 2000, quasi 2000 dipendenti, senza controllare tutti i dipendenti delle società partecipate che ci girano attorno. Pensiamo al caso che è successo 1 anno, 2 anni fa, di quella cooperativa, no, che aveva quasi 60 persone che sono state trasferite virtualmente, lavoravano per la cooperativa, ma erano alle dipendenze dell'amministrazione comunale, per il quale il comune oltretutto ha un caso giudiziario in piedi, esatto, su questa cosa. Cioè, è un sistema per cui non si guardava la razionalizzazione per il bene, fare le cose, ma si guardava solo fine al controllo del territorio. Oggi questa macchina è stata distrutta. Rifondiamo. Bisogna appunto vedere quanto si riesce a ricostituire. Guardi, io credo qualcosa di diverso. Che in certi ambienti l'abbiano già capito che cambierà. Infatti l'abbiamo detto chiaro fin dall'inizio, non votateci, perché per voi cambierà. Credo non ci abbiano votato quelli, credo non ci abbiano. Ma no, non abbiamo avuto bisogno. Non abbiamo avuto bisogno. Ecco, mancano pochissimi secondi alla chiusura. Per gli altri comuni cosa possiamo dire? Per i risultati degli altri comuni in generale? Quindi... Ma diciamo che Padova da questo punto di vista, rispetto anche un po' all'andamento del nazionale, diciamo così, è stato in controtendenza, no, se vogliamo, perché è innegabile l'onda lunga, diciamo così, di 2 settimane fa, dove la coalizione di centro-sinistra trainata dal Premier Renzi ha ottenuto vittorie così importanti, ha avuto un riflesso anche diciamo così, nel secondo turno. Ed eccezione fatta appunto per Padova, abbiamo avuto appunto alcune realtà dove sono state appunto, penso a Bergamo, penso a Pavia, dove c'è stata una controtendenza. È evidente sicuramente che da questo punto di vista l'azione di governo del Premier Renzi ha condizionato fortemente anche le elezioni amministrative, nonostante, come lei ben sa, le elezioni amministrative siano valutate soprattutto sul sulle territorio e sulla persone. persona, assolutamente. Certo. Siamo arrivati al termine, io vi ringrazio di essere stati qui con noi, con i nostri telespettatori, che ringrazio di averci seguito. Noi naturalmente ci ritroviamo domani, grazie.